Mister, arriva la trasferta di Trapani, una delle partite più interessanti, più stimolanti di tutta la stagione. Peraltro arriva in un momento in cui è vietato sbagliare. Mi è dato sbagliare, non direi, nel senso che chiaramente noi andiamo a Trapani per fare la nostra partita e cercare di conseguire un risultato importante dove ci può permettere di stare ancora agganciati a quella situazione e giocarci i playoff fino alla fine. Sappiamo che è una trasferta dura, difficile, contro una grande squadra, una buonissima squadra che all'inizio stagione era accreditata a dare testa al Catania, anche se poi durante la stagione non si è rilevata tale, però sappiamo che è una buonissima squadra. Ecco, il Trapani forse ha commesso l'errore di voler fare la corsa sul Catania, era impossibile quest'anno pensare di poter battere una corazzata come il Catania. Credo di sì, il Catania ha dimostrato di essere la squadra più forte, che in questa categoria non c'entrava assolutissimamente nulla e lo ha dimostrato con i fatti vincendo un campionato in maniera brillantissima. Quellicata ha ottenuto risultati eccezionali quest'anno, però c'è ancora questo cruccio, insomma, questo sogno di poter centrare la zona playoff. Questo sogno passa da provinciale di Trapani. No, non direi che passa dal provinciale di Trapani. Ripeto, sappiamo che è una partita importante e difficile dove gioca la quarta contro la quinta e chiaramente un risultato importante e positivo da parte nostra consoliderebbe quella che è la situazione di classifica in questo momento. Però non direi che sia una gara decisiva. Ci siamo 3-4 squadre a distanza di 1-2 punti e credo che si giocherà questo playoff si giocherà fino alla fine, fino all'ultima giornata. Per la prima volta quest'anno senza rotulo. Sì, è la prima partita che mancherà a Rotulo, ha avuto domenica una doppia ammonizione e non farà parte della gara. Sappiamo che Rotulo per noi è un giocatore importante, è quello che ha qualità, è quello che permette di saltare l'uomo, di innescare situazioni offensive importanti. Però di sicuro chi giocherà prenderà il suo posto, darà il massimo per cercare di non far sentire la mancanza di Roto. Sì, è uno scontro diretto, diciamo, per l'obiettivo che ci siamo prefissati, perché stiamo giocando per i playoff, ci crediamo, è una partita difficile e noi daremo tutto, daremo sempre il massimo e cerchiamo di fare il risultato. Smaltiti i rimpianti, i risentimenti del pareggio arrivato all'ultimo istante domenica scorsa? Sì, è stato difficile perché non è la prima volta che perdiamo punti negli ultimi minuti allo scadere, però da squadra ci dobbiamo compattare, andare avanti e pensare già alla prossima partita che è una partita fondamentale per il nostro percorso. Ecco, avete individuato qual è stata la causa di questo pareggio? Ci può stare, ma No, ma non ci sono cause o colpevoli. Purtroppo può capitare di fare un errore alla fine, anche la lucidità può mancare, però noi dagli errori dobbiamo imparare dagli errori. Ecco, invece che partita aspetta il provinciale di Trapani? Spero una bella partita, penso che sia sicuramente una bella partita maschera, di intensità, ma anche dove bisogna giocare a pallone, che è una cosa che noi abbiamo nel DNA come squadra e dobbiamo provarci. Sarà la prima volta senza Riccardo Rotolo, squalificato. Sì, sicuramente Riccardo è il giocatore che ci fa la differenza lì davanti con le sue qualità, però dobbiamo cercare dalla squadra di giocare e di arrivare a fare risultato attraverso il gioco e attraverso il gruppo. Mancano 3 giornate, ormai le avete affrontate tutte. Del Trapani che idea ti sei fatto in linea generale? Trapani è una buona squadra che era partita, diciamo, con un obiettivo diverso rispetto a quello che ora sta giocando, però si è ripresa rispetto a un inizio un po' difficile e secondo me è una squadra difficile da affrontare. E Licata invece? E Licata sta facendo un grande campionato.